Sì, c***o! Carazzo! Arbitro! Arbitro! C***o! C***o! Forza forte! Sì, l'Igo! No, lei! Osa vinco! Osa vinco! Vinco! Dai, chi dà lì? Non mi sono dà! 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 No, dà me! No, guarda! Vai in golpa! Possiamo dare! Brotti! Via! Vai per gol! Vai per gol! Non mi sono dà! Non mi sono dà! Non mi sono dà! Non mi sono dà! Con le mani! Dai con le mani! Vai! Dai a me! Dai a me! Non mi sono dà! Si intesta la me, vai! Vatta la me!